Incontriamo una squadra secondo me la più in forma del campionato, gioca un bel calcio con tanto ritmo, ci sono anche due nostri ex compagni, sappiamo che insomma vogliono portare a casa dei punti, però noi lavoreremo in settimana come facciamo sempre per insomma, riuscire al meglio. Hanno ottimi giocatori, già all'andata ci hanno messo in difficoltà, adesso col mercato si sono rinforzati, però insomma anche noi abbiamo fatto degli ottimi acquisti. Martetti non so se giocherà, ho letto oggi che insomma, rientrava in gruppo, però insomma, sarà un avversario temibile anche lui. A parte la continuità, adesso stiamo raggiungendo anche una consapevolezza dei nostri mezzi che prima forse non avevamo e poi secondo me la compattezza perché a fine partita sentiamo tutte le squadre che dicono che insomma, hanno fatto la loro gara più brutta, quindi secondo me il merito è il nostro. Ho iniziato settimana scorsa a Gallipoli col gruppo, adesso continuo a lavorare per essere a disposizione. L'importante è quello di continuare a vincere, poi chiunque giocherà insomma, basta che faccia il meglio di sé. Siamo abbastanza anche incoscienti da tenerci questa prima posizione e non pensare al domani, pensiamo soltanto all'oggi. E anche Torino e Pescara addirittura deve recuperare due, il Torino come noi una, quindi sai, è tutto ancora da decidere. Ma adesso insomma il Varese mi sembra che è a 10 punti da noi, su per giù, 44 sì, 9 punti da noi. Le altre secondo me faranno fatica a giocarsi per i primi due posti, però insomma dopo ci sono anche i playoff, quindi credo che la Sampdoria riesca a tornare su, però insomma finché noi siamo in quelle due posizioni lì siamo contenti e non guardiamo il resto. Torino e Pescara soprattutto, che insomma sono quelle più vicine, poi c'è il Verona che sappiamo che secondo me per adesso il Torino e Pescara sono lì con noi, poi vediamo, insomma anche il Verona è un'ottima squadra.